Ecco questi pannelli, ecco queste reti elettrificate servono non solo per tenere a distanza i lupi, ma anche per cercare di salvaguardare direttamente le malghe. Ecco perché adesso esiste l'hashtag Salviamo le malghe. È un modo che gli allevatori stanno cercando di mettere proprio per riuscire a sensibilizzare l'opinione pubblica e soprattutto la politica. Per quale motivo? Beh, non meno di 24 ore fa un attacco di lupi ha ucciso oltre 30 pecore, ne ha ferite altre che dovranno essere abbattute e ha lasciato in totale angoscia l'allevatore. Questo però non è un caso, ormai è un attacco quotidiano sull'altopiano e quella che doveva essere un'emergenza, diciamo così, contingente solo per alcuni casi, solo per alcuni malgari, invece è diventata un'emergenza generale. L'abbattimento non è possibile per questione di legge, ma il problema è che in questo momento, come possiamo sentire adesso, gli allevatori non hanno la minima idea di cosa fare. Cosa vuol dire per un allevatore vivere veramente con l'incubo del lupo? Vuol dire non dormire, vuol dire essere sempre impaurito ogni sera e anche di giorno, perché qua non si sa più se questo animale è qua presente e fa i suoi attacchi durante le ore notturne, ma anche può essere un problema anche di giorno. E pertanto siamo veramente stanchi di questa situazione. Non riusciamo più a proteggere i nostri animali. La strage di oltre 30 pecore avvenuta poco distante da qui ha lasciato sconvolti un po' tutti. Non so se qualcuno verrà mai a dirci cosa fare. In questo momento solo chiacchiere e niente fatti. Ecco, nessuno neanche si rende conto che praticamente i paesi che stiamo vedendo qui nello sfondo sono paesi in cui il lupo ormai circola di sera in mezzo alla strada. Abbiamo avuto dei filmati poco tempo fa qui a Tresche-Conca. A Cesuna è passato alle 7 di mattina lungo il parcheggio della strada, del piazzale. Io li ho visti, erano a 20 metri a febbraio qui nella mia azienda. Se il lupo entra, come è successo dal collega giù a Campocavallo, mi trovo che da domani non ho più il mio gregge. Noi vogliamo salvare le malghe. Voglio che questo passi, salviamo le nostre attività, salviamo questo territorio. Fra 20 anni non so cosa troveremo ancora. Volete formaggio? Volete camminare turisticamente? Se l'agricoltore non è qua presente e fa il suo lavoro, questo futuro sarà dimenticato. Quegli animali liberi fra un paio d'anni non ci saranno più.